Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Bentrovati, prosegue il nostro viaggio nell'agricoltura calabrese, in particolare nell'olivicoltura. Oggi vogliamo affrontare un argomento molto attuale, molto sentito dagli agricoltori. Parliamo dei cambiamenti climatici, vedremo quali sono proprio le ricadute sull'agricoltura del nostro territorio. Allora saluto subito la dottoressa Veronica Vizzarri, benvenuta, ricercatrice del CREOFRA di Rende, benvenuta con noi. Ovviamente saluto il nostro esperto, il dottore Nino Iannotto. Allora inizio proprio da lei, dottore Iannotto. Abbiamo parlato cambiamenti climatici, il freddo intenso degli ultimi giorni, delle ultime settimane, allora hanno causato danni alle nostre piante di ulivo? No, direi di no. Questi freddi che ci sono stati da un certo punto di vista salutari, perché le piante arboree, le specie legnose, hanno bisogno di basse temperature, tant'è vero che nella fisiologia, in termini scientifici, si esprime proprio un fabbisogno in freddo, quindi le piante hanno bisogno di assorbire per un certo tempo questo freddo per permettere poi alle gemme di evolvere a fiore piuttosto che a legno. Quindi, diciamo, semmai negli altri anni dove non ci sono stati questi freddi si è creato il problema opposto, perché praticamente le piante, non avendo ricevuto, diciamo, questi input di freddo, poi alla fine non sono risultate particolarmente produttive. Quindi il freddo va bene? Il freddo va bene anche sotto certi altri aspetti, perché per esempio nel ciclo biologico dei parassiti, eccetera, questo freddo serve per interrompere questi cicli biologici. C'è una fase proprio che si chiama diapausa, che è una fase invernale in cui praticamente noi, per esempio, che abbiamo sempre a che fare con la mosca delle olive, che è, diciamo, è il parassita principe dell'olivo, e sappiamo che durante l'inverno si deve interrompere questo ciclo, mentre invece per molti anni questo non è avvenuto e questa diapausa non c'è stata, quindi ci sono state delle pullulazioni di popolazioni, per cui alla fine anziché 3-4 generazioni se ne sono sviluppate 6-7, e con grave difficoltà poi a controllarle nel periodo in cui queste fanno i danni, cioè quando ci sono i frutti. Quindi questo freddo così che c'è stato, circoscritto, e poi, diciamo, anche in termini abbastanza relativi, perché siamo scesi sì qualche grado sotto zero, però in questa fase in cui le piante sono in letargo, sono in riposo vegetativo, le cellule si difendono da questo freddo perché espellono l'acqua negli spazi intercellulari e quindi si evita che l'acqua ghiacci, diventi solida, e con gli effetti, perché aumentando di volume poi finiscono per rompere le membrane cellulari. Quindi le piante sono preparate a questo. Diverso invece è il freddo primaverile, quando invece le piante sono in ripresa vegetativa, allora le cellule in quel caso hanno riassorbito l'acqua, sono più esposte, diciamo, a questo congelamento dell'acqua intracellulare, e quindi si formano i danni con le spaccature. Quindi questo è relativamente buono, soprattutto in relazione al discorso che faceva lei all'inizio, i cambiamenti climatici. I cambiamenti climatici riguardano in generale un innalzamento delle temperature, perché sappiamo che una maggiore presenza di questi gas nell'atmosfera, sia anidride carbonica che anidride solforosa,
finiscono per fare un effetto serra e quindi un aumento delle temperature. Infatti si parla di aumento di qualche grado di temperatura ogni 10 anni, e per questo motivo ci sono anche dei grossi impegni a livello internazionale, a livello globale, per cercare di contenere questi effetti, che poi hanno anche altri effetti di cui poi parleremo dopo anche con la dottoressa. Certo, anche perché bisogna proteggere, no, queste piante da questi cambiamenti climatici, perché ci sono i cambiamenti climatici, ma cambiano, si evolvono anche i parassiti, no? Quindi non c'è soltanto la mosca, sì, ma insomma... Sì, effettivamente ci sono anche altri patogeni o insetti specifici che possono attaccare l'olivo, perché questi cambiamenti, è vero sì, come accennava il dottor Iannotte, che incidono su quella che è la fisiologia della pianta, però incidono anche su quello che è il ciclo biologico degli insetti. E questo ha portato praticamente che insetti che fino a anni addietro erano ritenuti appunto secondari, proprio perché si manifestavano raramente e non superavano mai la soglia di intervento economica tale da richiedere un trattamento, invece negli ultimi anni c'è stato un cambiamento. In particolare mi riferisco a patogeni nell'annata nel 2017, proprio qui in Calabria, nell'entroterra del Catanzarese in particolare, zona Zagarise, c'è stato un forte attacco da parte del pidocchio nero o tripide dell'olivo, l'Iotrips ole, come vediamo appunto, che è un insettino molto piccolo, l'adulto, ma quelle che arrecano i danni sono le forme giovanili, quindi le neanidi, che vengono rilasciate, diciamo, in prossimità di questi rametti dell'olivo, e anche e soprattutto il danno maggiore a carico dei frutti, perché si ha appunto una presenza, diciamo, dall'azione trofica di queste neanidi, si originano delle tacche necrotiche che se in prossimità del peduncolo che tiene appunto attaccato il frutto alla pianta ne compromette poi la cascola. Ad aggravare questo quadro, nell'annata 2017 c'è stato però anche un innalzamento delle temperature, come diceva il dottor Iannotte, che hanno provocato quindi scarsa allegagione, cascola precoce e quindi aborto anche dell'ovario. Tutto questo incide su quello che è il risultato finale, quindi minor prodotto per gli olivicoltori. Quindi l'invito che faccio è proprio quello di è opportuno che gli olivicoltori conoscano questi nuovi patogeni, quindi di rivolgersi anche ai centri di ricerca, a chi alla regione stessa, insomma chiunque è in grado di dare informazioni ulteriori in merito a questi patogeni. Perché spesso sono disarmati. Disarmati perché conoscono bene quelli che sono i fitofagi primari, come può essere appunto la mosca dell'olivo, però di fronte a una situazione del genere, infatti sono state diverse le segnalazioni che mi sono giunte anche al centro, perché non si sapeva di che cosa si trattava. Qui invece vediamo un altro patogeno secondario, che appunto è la Cecidomia suggiscorze, un insettino ancora più piccolo e che ha la particolarità, l'adulto come riportato in foto, di girare soltanto pochi giorni, cioè vola soltanto pochi giorni, però quelle che arrecano sempre danno sono le forme giovanili, in questo caso le larve, che possiamo trovare al di sotto della corteccia, sollevando la corteccia. Così piccoli e fanno questi danni, perché si raggiungono quei livelli, perché proprio il clima va a favore di questi insettini, quindi invece di fare una sola generazione come forse accadeva in anni addietro, adesso ne fanno più di una e quindi logicamente si raggiunge una soglia più alta. E anche qui l'agricoltore è allarmato perché vede questi disseccamenti ma non sa cosa associarli, quindi ci può essere anche un allarmismo, che ne so, dovuto a qualcosa di più grave, invece poi basta adottare dei criteri di lotta soprattutto preventivi in questo caso, perché appunto avendo un ciclo di vita molto corto non ha senso intervenire con un trattamento, e quindi rimuovere ad esempio il terreno in modo da eliminare le forme svernanti di questo patogeno, di questo insetto, in modo che nella primavera successiva abbiamo meno forme adulte che poi possono ripristinare il ciclo. Eliminare le parti disseccate che vediamo. Altra situazione allarmante c'è stata anche nel corso del 2018, quindi dall'estate, un attacco fortissimo in alcuni areali da parte della margarogna, ad esempio una farfallina bianca, dove anche qui il danno è arrecato dalle larve, che fino ad anni addietro è un patogeno che poteva arrecare seri danni in serra oppure in nuovi impianti, perché
provoca una rosura dei giovani germogli. Ahimè, nel 2018 invece la popolazione, cioè il clima, è andato particolarmente a favore di questo insetto, si sono avuti tanti cicli, tante generazioni, e le larve addirittura hanno attaccato il frutto stesso, quindi anche qui si compromette poi sia quella che sarà l'evoluzione di questi giovani rametti nell'anno successivo, che sia a fiore o a frutto che vanno, ma anche a carico proprio della drupa, insomma. E quindi è importante attuare un giusto monitoraggio di queste, conoscere, sì, sostanzialmente la ricerca, sì, insomma, è conoscere in modo da poter intervenire nel momento opportuno con i giusti criteri di difesa e più che altro, ecco, non andare a caso, insomma, anche perché hanno un ciclo ben preciso legato appunto al clima, quindi il fattore determinante è proprio il clima. Certo, noi dicevamo prima che il fai da te in questi casi, dottore Iannotta, non va bene, come ci spiegava la dottoressa, cioè perché se noi vediamo una pianta che soffre, utilizziamo un trattamento sbagliato, possiamo arrecare ancora più danni alla pianta. Dunque noi dobbiamo immaginare una cosa, che praticamente per millenni questi ecosistemi si sono mantenuti stabili, cioè il rapporto biogenotico nell'ambiente, diciamo, di coltivazione fra gli organismi utili e gli organismi dannosi, fra di loro, diciamo, erano in equilibrio, quindi si combattevano e non davano luogo a danni tali da provocare situazioni di allarme. Oggi invece queste situazioni sono cambiate, un po' per effetto antropologico, perché l'uomo ha combinato danni negli ultimi decenni attraverso trattamenti indiscriminati e maltrattamenti di questi ecosistemi. Ma molto anche dipende da questi cambiamenti climatici che effettivamente hanno alterato queste cose. Poi in un'epoca in cui si parla sempre di innovazione, io credo che l'innovazione principale sia sempre rappresentata dalla conoscenza, quindi innovazione, conoscenza che viene dalla ricerca, quindi l'equazione è semplice. Per ogni problema di questo genere bisogna ricorrere alla ricerca, per questo ci sono le università, i centri di ricerca che sono adatti a svolgere queste mansioni e a dare gli opportuni suggerimenti, anche se vogliamo alle istituzioni e agli organismi tecnici di supporto alle istituzioni, pensiamo per esempio alle regioni, alle cose, per poter fare in modo che poi questi olivicoltori alla fine non rimangano soli in mezzo ai loro dubbi e che sappiano quel che devono fare. Una cosa che ha fatto la dottoressa proprio con la Regione Calabria, perché sì, nell'anno appunto 2017, di fronte a questa emergenza, come dicevo poc'anzi, del tripide, è stato necessario riunirsi ad un tavolo tecnico, diciamo, con i rispettivi operatori della Regione e stilare una scheda di monitoraggio da distribuire, diciamo, nelle aziende colpite, in modo da far conoscere come fare questo monitoraggio, cioè anche insegnare a riconoscere l'insetto che ha recato quel danno, che tipo di insetto è, che dimensioni ha, e lì è stato appunto buttato giù una scheda dove appunto si era riportato il metodo che nel caso specifico va sotto il termine di frappage, che consiste semplicemente nel prendere un telo bianco da porre sotto le piante colpite, quindi cercare di abbattere senza portare ferite alla pianta, e qualora si riscontrano appunto un numero anche solo di 5 adulti a metro quadro, ecco, si è superato quel 10%, diciamo, di germogli attaccati ed è necessario intervenire logicamente rispettando il regime che l'azienda ha scelto, che sia biologico o di integrato, quindi con i rispettivi poi prodotti che abbiamo a disposizione. Ecco, la lotta si fa con un criterio, ecco. Conoscendo bene l'insetto, il ciclo, e cercare di intervenire nel momento più opportuno. Perché è diversa la lotta che si fa quando uno decide di fare un'agricoltura biologica. Certo, rispetto a quella dell'integrato, quindi anche lì cercare poi di
individuare quello che è il prodotto più opportuno nel caso appunto del tripide. Parliamo di piretrine naturali, diciamo nel caso di conduzione biologica, oppure del dimetoato che usiamo anche nella lotta alla mosca, però di non correre l'errore, come dire, spesse volte l'agricoltore dice ma io l'ho fatto il trattamento con... Ecco, l'ha fatto, però è il periodo che va indovinato, cioè se è stato effettuato per combattere la mosca non è detto che quello stesso trattamento poi possa essere efficace anche per un altro fitofago che sta recando danno, semplicemente perché si presenta in un periodo diverso nel corso dell'anno. Quindi insomma abbiamo visto come, dottore Iannotta, è cambiato. Qui stiamo vedendo, dottoressa... Sì, l'attacco appunto della margarogna, qui appunto in un oliveto calabrese, e infatti siamo abituati a vederlo come attacco ai giovani impianti, quindi anche l'agricoltore stesso riscontrare un attacco molto forte su piante adulte è una cosa nuova, cioè è raro riscontrare questo attacco sulle drupe. Invece vediamo come invece nel 2018, queste sono foto scattate a settembre, è stato abbastanza forte l'attacco, e vediamo anche i germogli gravemente colpiti, e quindi anche quello che sarà poi il destino di questo futuro germoglio nell'annata successiva viene ad essere compromesso, e quindi è necessario, infatti anche dai progetti del piano olivicolo nazionale ci sono delle linee di ricerca proprio ad hoc su questi patogeni secondari, e anche e soprattutto su quelli emergenti, visto i danni che possono arrecare non solo nell'anno che si verificano ma anche negli anni successivi. In questo momento invece stiamo vedendo... No, qui siamo passati invece a un'altra delle problematiche. Queste invece ne parleremo più tardi, perché ci vogliamo arrivare con calma a questo argomento, dottore Iannotta, del quale ci occupiamo ormai da diverso tempo, anche in tempi non sospetti, quando non c'era ancora questo clamore, questo allarme, parliamo della xylella. Qui nei nostri studi si parlò proprio di questo fenomeno, però ne parleremo più tardi, perché ci arriveremo con calma. Certo che vedere queste piante rovinate, no? Così piange un po' il cuore, perché significa minore prodotto, quindi minore produzione, ed è un danno all'economia per gli olivicoltori calabresi. Questo rappresenta un grosso danno se non viene affrontato con le giuste armi, dottore Iannotta, perché ci sono le armi, basta sapere quali utilizzare, giusto? Sì, questo della difesa fitosanitaria è un problema particolarmente importante alle nostre latitudini, perché proprio per quelle condizioni climatiche che si realizzano, in effetti favoriscono lo sviluppo e il pullulare di questi esemplari di questi parassiti, per cui poi alla fine si traducono in danni. Oltre a quelli già noti, noi facciamo sempre riferimento al fatto della mosca, eccetera, ma anche sulla mosca ci sono delle influenze non indifferenti, perché noi per esempio in alcuni studi che abbiamo fatto nel nostro centro di Rente qualche anno fa a Mirto, quindi in zona litorale, abbiamo notato appunto che il cambiamento del ciclo biologico della mosca è cambiato rispetto a quello che si immaginava e che si può leggere sui testi di entomologia. E quindi questo da un lato pone delle difficoltà, perché sono dei cambiamenti e quindi delle situazioni diverse rispetto a quelle che si sono sempre affrontate nella storia, però da un altro si offrono anche delle opportunità, per esempio quelle di poter fare dei trattamenti nel periodo invernale alle forme preimmaginali, che garantiscono, diciamo, poi alla fine la pulizia del prodotto, perché se questi trattamenti, anziché farsi quando ci sono le olive, quindi con l'assorbimento da parte dei frutti di queste sostanze indesiderabili, e se noi le facciamo durante il periodo invernale o nel periodo anche della fioritura, allora non c'è il contatto con i frutti e quindi non c'è, diciamo, una tossicologia, anche se poi il danno ambientale è sempre possibile, perché sempre nell'ecosistema operiamo e sempre andiamo ad alterare queste situazioni. Comunque il problema della difesa esiste, cambia continuamente la problematica, e io volevo anche ricordare a tal proposito che per la Calabria la fine di febbraio e gli inizi di marzo ci sarà proprio un corso, il primo corso di difesa fitosanitaria in olivicoltura,
organizzato dall'Accademia Nazionale dell'Olivo e dell'Olio. Il corso si svolgerà presso il centro di ricerca CREAOFA di Rende e potranno partecipare tutti gli olivicoltori, i produttori, i tecnici che riterranno opportuno venire a seguire proprio l'evoluzione di queste, perché come dicevamo prima, la prima innovazione è la conoscenza, quindi attraverso la ricerca e la conoscenza poi alla fine si riconosceranno, diciamo. E l'aggiornamento, visto che insomma qua siamo in evoluzione davvero, cioè un trattamento magari che può andare bene in un tot periodo, magari passa un po' di tempo e non va più bene perché c'è questa continui cicli di generazione da parte di questi insetti, perché il clima praticamente gli gioca a favore, è questo, quindi trovano tutte le condizioni ambientali ideali per ripetere più generazioni. E quindi un altro problema che si è posto recentemente è questo dell'eccessiva specializzazione della coltura. Perché diciamo, è venuta meno un po' la biodiversità dell'ecosistema. Una volta l'olivo conviveva con altre specie arboree, con molte specie erbacee, c'erano anche piante spontanee, dove potevano, diciamo, sia per aspetti trofici sia per aspetti riproduttivi, vivere i parassiti dei parassiti, per cui alla fine questi equilibri si raggiungevano. Ultimamente invece c'è stato un eccesso di specializzazione, perché tutti quanti abbiamo fatto oliveti specializzati, così come i vigneti, i frutteti, i peschetti specializzati, tralasciando questa biodiversità che invece è fondamentale, preziosa all'interno dell'ecosistema. Allora adesso c'è questo ritorno all'indietro a cercare di arricchire questi ecosistemi attraverso forme diverse. Per esempio si è molto diffuso l'inerbimento del terreno, quindi una gestione diversa del terreno proprio per avere diversi tipi di piante presenti, quindi di biodiversità presente all'interno dell'ecosistema, così come il ritorno ai muretti a secco, a tutte quelle condizioni che possono offrire condizioni logistiche opportune per cercare di favorire questi equilibri biocenotici. Però tutto questo non deve essere fatto così alla rinfusa, ma deve essere fatto, diciamo, con un rigore scientifico e con una conoscenza perfetta di tutte le condizioni nelle quali si opera. Ci vuole criterio, insomma, esatto, per fare queste cose. Poi cambia, da quello che stiamo dicendo ci rendiamo conto ancora di più di come cambia l'agricoltura, quindi certo la tradizione va benissimo tutelare quello che c'è sul territorio, però questa tradizione non può prescindere dall'innovazione, non può prescindere dalla ricerca, che è fondamentale, perché se l'agricoltore non si appoggia alla ricerca rimarrà un agricoltore solo che non avrà, insomma, i mezzi a disposizione per contrastare. Esatto. Il problema semmai è il collegamento fra la ricerca e la divulgazione, e a questo proposito, diciamo, le istituzioni che detengono questo impegno, questa dedica, diciamo, dovrebbero impegnarsi un pochino di più, un pochino meglio, sia nella distribuzione dell'assistenza tecnica sul territorio, sia nel favorire questa divulgazione, perché se anche la ricerca riesce effettivamente ad ottenere ottimi risultati e poi questi risultati non vengono trasferiti al tessuto produttivo, allora si ferma tutto nella famosa torre d'avorio, che praticamente non produce ricadute sull'attività produttiva. Ci dobbiamo fermare davvero pochi istanti perché devo dare la linea alla regia. Io aggiungerei non bisogna sottovalutare, perché poi ne parleremo nella seconda parte, quell'immagine che abbiamo visto prima, quello della xylella, insomma il problema adesso è esploso proprio perché all'inizio c'è stata forse una sottovalutazione da più parti. Allora rimanete con noi. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app.
Eccoci di nuovo in studio, continuiamo a parlare di cambiamenti climatici, di parassiti. Ci ha raggiunto anche il presidente Massimino Magliocchi, che saluto. Noi in questa prima parte abbiamo affrontato un po' i principali parassiti, anche quelli secondari, quelli che un tempo magari facevano meno paura, adesso invece abbiamo visto, grazie anche alla dottoressa Bizzarri, che insomma i danni li provocano e come se li provocano alle nostre piante. Abbiamo parlato un po' dell'importanza della ricerca, di questa relazione che ci deve essere con gli agricoltori, gli olivicoltori, ma anche il supporto che devono dare necessariamente le istituzioni, perché ci deve essere un po' questa rete, no? Per far funzionare al meglio la nostra olivicoltura, che poi è o dovrebbe essere l'asse portante dell'economia regionale. Presidente, insomma ci sono le associazioni che per quanto riguarda i problemi relativi ai parassiti, la lotta appunto ai parassiti, nuovi metodi, insomma cercano di indirizzare al meglio i propri associati. Le istituzioni in questo caso? Le istituzioni diciamo che fin quando possono esserci vicine ci sono vicine, però dovrebbero essere anche un po' più attive, perché sia le associazioni di categoria come le organizzazioni di categoria sul territorio sono sempre presenti, assistono gli olivicoltori con i propri tecnici, ecco, gli danno già questo supporto, diciamo, per migliorarsi e per difendersi. Abbiamo anche, per fortuna, qui a Cosenza l'istituto sperimentale, io lo chiamo sempre istituto sperimentale dell'olivicoltura, oggi CREO, che ci supporta benissimo, è un nostro punto di riferimento importante, però così da soli, lasciati, diciamo, allo sbando, non si può andare avanti. Noi questo dei problemi degli attacchi parassitari lo stiamo vivendo da tanto, per fortuna in Calabria non abbiamo avuto mai grossi problemi, se non quest'anno in modo particolare. Però quando si è paventato il problema della Xylella 4-5 anni fa, noi come associazione, mi ricordo con il dottore Iannotta, siamo stati in Puglia a vedere cosa succedeva per renderci anche conto, essere vicini agli olivicoltori. E abbiamo avuto la possibilità allora di assistere in quel seminario la presenza dei maggiori esperti, i maggiori scienziati mondiali, dove c'erano quelli del Brasile. Lo ricordavo, Presidente, che siamo stati i primi a parlare di questo problema. E allora, ecco, la cosa che proprio ci meravigliava, e dicevamo col dottore Iannotta, dice, ma è possibile che oggi un problema così importante, importantissimo, lo stiamo vedendo in che modo sta sfociando la Xylella in Puglia. Dice, e non si sente parlare nessuno delle istituzioni e anche le organizzazioni di categoria allora l'avevano presa un po' sotto gamba, come se fosse una cosa circoscritta a un determinato potere che si risolveva, e così non era. I segnali erano evidenti, c'era questa preoccupazione. Ecco, per dire, le istituzioni di fronte a un evento così importante si sono svegliate dopo quanti anni? Dopo 2 o 3 anni. Hanno incominciato loro ad essere, ecco, dopo 5 anni. Dopo 5 anni mi segnala il dottore. Perché nel 2013 nacque tutto. Per cui, la sottovalutazione di cui dice, parlavamo le prima. istituzioni, ma noi con le istituzioni prendiamo anche il piano olivicolo, un piano olivicolo che ne abbiamo parlato pure in questa sede quando questo piano olivicolo è stato presentato da parte del Ministero, tutti quanti felicissimi di questa iniziativa, anche perché era un piano olivicolo fatto e mirato proprio per quelle che sono le esigenze dei nostri olivicoltori. E questo abbiamo rilevato, che c'era proprio una innovazione nel vedere oggi le cose in base a quelle che sono le vere esigenze dell'agricoltura. Però siamo al 2019, l'ultima riunione che si è fatta il 10 di gennaio, cioè si può dire ieri, che
il Ministro ha sentito le associazioni degli olivicoltori, le organizzazioni eccetera, per vedere che cosa c'è ancora da poter modificare eventualmente, perché i fondi ci sono, non ci sono ridotti, non sono ridotti, ma se andiamo avanti così, cioè, le annate come quest'anno, se ce n'è un'altra, l'olivicoltura possiamo andare a decidere tutto e annullarlo. Olivicoltura che per la Calabria è una delle voci più importanti economicamente, cioè noi stiamo vivendo un periodo per quanto riguarda l'olio molto delicato, anche per i nostri mercati, per la difesa del Made in Italy. Insomma, i problemi sono tanti, il piano agricolo dovrebbe prevedere, ci sono le voci per migliorarsi, fare ricerca, essere al passo con i tempi per l'olivicoltura, rinnovare tutti quegli uliveti obsoleti che ci danneggiano per quanto riguarda la raccolta, i metodi eccetera. Ecco, se non si interviene in questo, ormai siamo, io non voglio essere drastico, ma siamo allo sbando così. Cioè, è un'olivicoltura che non sa che cosa fare. Noi abbiamo per tanti anni abbiamo lottato per ottenere una IGP, un marchio che ci dà quello sbocco tanto voluto dagli olivicoltori, che è di aiuto sui mercati, e non possiamo utilizzarlo perché adeguatamente, cioè utilizzarlo adeguatamente perché non ci sono i giusti presupposti. Ecco. Quindi anche da qui un appello, no? per accelerare un po' i tempi, perché in effetti l'agricoltura non può aspettare i tempi, no, della burocrazia. Se c'è un problema sul territorio non possiamo, cioè chiaramente le piante, gli agricoltori non hanno gli stessi tempi delle carte. La politica non vuole capire che non è che la natura che deve adeguarsi alla politica, perché questo è impensabile, solo lo Spirito Santo. Soprattutto con i cambiamenti. Ma è la politica che deve adeguarsi alla natura, a quelli che sono i problemi che ci pone la natura, con i suoi imprevisti quotidiani. Dalla sera alla mattina cambia il tempo, cambia tutto. Parliamo dei cambiamenti climatici. I cambiamenti climatici, ovviamente. Oggi, è questo quello che... Cioè, la natura... il politico deve badare a queste cose. Non può solo dire che l'olivicoltura è la maggiore, la migliore voce dell'Italia come produzione, come attrattiva, come tutto. Se dice questo deve essere anche lui conseguente a quelle parole. Perché oggi assistiamo in una politica di parole, una politica di Facebook. La politica oggi, se è su Facebook, ha risolto i problemi. Non è così, purtroppo, lo vediamo. Cioè, certo, devono capire anche questo. Facebook forse sarà utile il momento di quando si va nella campagna elettorale, ma per amministrare una nazione non c'è Facebook, ci sono le giuste sedi e i giusti enti che devono adeguarsi e fare e operare per migliorarci. Certo, stavamo parlando proprio, chiaramente questo è un appello, perché dicevamo che i tempi della natura non sono quelli, insomma, della politica o della burocrazia. Dicevamo proprio della sottovalutazione a volte dei problemi che poi esplodono come un bubbone, come il caso della Xylella, perché dicevamo che 5 anni fa c'era questo problema. Cosa bisognava fare per contenere, dottore Iannotta, questo problema della Xylella? Nel 2013 scoppiò questo bubbone di questo parassita sconosciuto, di questo patogeno, di cui non si sapeva nulla. Io stesso ho scritto uno dei primi articoli su Teatro Naturale, che per essere stato interpellato in merito a questo tipo di malattie che si era proposta in Puglia. Poi via via è diventata sempre più
più grave la malattia, c'è stato un coinvolgimento notevole, sia in termini numerici delle piante, sia in termini proprio di effetti sulle piante, da una parte, e dall'altra c'è la difficoltà terapeutica, perché essendo un batterio, la Xylella fastidiosa, andrebbe trattata con gli antibiotici, ma in agricoltura in Italia gli antibiotici giustamente sono interdetti, per cui una terapia specifica in questo senso non era possibile. Bisognava tagliare e distruggere. Bisognava tagliare e distruggere, così come aveva suggerito la Unione Europea, che aveva fatto delle norme in questo senso, voleva che si attuasse, diciamo, una drastica eradicazione della malattia. Purtroppo in Puglia un po' gli olivicoltori, un po' la politica, un po', diciamo, anche gli organi istituzionali regionali hanno ritenuto di voler mantenere a tutti i costi il proprio paesaggio, la propria cultura dell'olivo in quel senso, con questi olivi secolari, eccetera. Poi loro là hanno un turismo non indifferente sulle cose, eccetera, e hanno cercato di deviare il problema cercando soluzioni alternative che alla fine non sono risultate vincenti, perché questa Xylella si sta espandendo, seppure limitatamente alla Puglia, in altri areali, in altre province, quindi praticamente un po' sta avanzando. Poi i batteri sono organismi unicellulari, molto semplici, molto piccoli dal punto di vista biologico, però hanno un problema, proprio perché hanno un assetto genetico particolarmente semplice, sono facilmente mutevoli, le cosiddette mutazioni, per cui nascono nuovi ceppi, nuove cose. Io adesso leggevo che anche in Germania, in Francia, in Olanda ci sono nuovi ceppi di Xylella fastidiosa che magari attaccano altre specie, altre cose, eccetera. E se questo dovesse accadere anche in Italia, e se questo dovesse invadere anche altre colture italiane, non so, io per esempio mi viene di immaginare la viticoltura, per come è importante in Puglia, eccetera, una cosa di questo genere. Sarebbe un disastro. Sarebbe un disastro, sì. Sarebbe un disastro, sì. Allora ecco che praticamente in questo senso andrebbero un pochino coordinate meglio tutte le cose. Certo, poi la ricerca pure si sta dando da fare, sta cercando di fare delle cose, poi magari la dottoressa poi dopo ce ne parla sia sui vettori sia sulle cose eccetera, ma sostanzialmente il problema è grave e continua a rimanere grave. Ecco, a proposito di ricerca, dottoressa, quindi dicevamo che all'inizio, nel 2013, forse sarebbe stato meglio sacrificare alcune piante, anche se secolari, così, ma però... Con l'obiettivo proprio di abbattere le fonti di inoculo, perché come diceva il dottor Iannotta, cioè eradicare quella pianta non deve essere visto come qualcosa che tolgo al paesaggio olivicolo pugliese, ma era semplicemente l'obiettivo eliminare quella fonte di inoculo dove appunto tutti i vettori possono attingere, prendere il batterio e trasportarlo altrove. Che poi vediamo in questo momento proprio le piante. Le piante appunto fortemente attaccate, queste sono foto che ho scattato personalmente, ecco, in una visita nella zona infetta. E vediamo come, ecco, lasciare una pianta così come ho riportato lì nell'immagine, immaginate che costituisce una fonte di inoculo per tutti quei vettori, che nello specifico parliamo di cicaline, le cosiddette sputacchine, che prendono da questa pianta infetta il batterio, lo conservano, diciamo, benissimo nella parte del loro esofago e poi si spostano tranquillamente e lo portano su piante sane. Ecco, lo scenario è grave, cioè nel senso ce ne possono andare tante di questi insetti su questa pianta, come su questa come su tutte quelle infette. E anche qui mi preme sottolineare quanto sia importante quindi la lotta al vettore, che più delle volte leggendo articoli o sentendo anche i media non deve essere vista come un qualcosa che va contro l'ecosistema, quindi contro i concetti di ecosostenibilità, ma deve essere vista come una lotta che facciamo di solito a qualsiasi altro patogeno, che dicevo poc'anzi, che sia la mosca, che siano i fitofagi secondari, perché è fondamentale abbattere quello che di fatto porta il batterio poi sulla pianta, quindi attuare quei criteri di lotta che sono riportati nei rispettivi decreti ministeriali come una misura obbligatoria di lotta al vettore, senza esagerare, logicamente sempre attenendosi a quello che è il ciclo biologico di questo vettore, quindi intervenire nei momenti opportuni, ma di fare, di operare, e nel caso anche della Xylella evitare ad esempio l'inerbimento sotto queste piante, perché non fa altro che dare una
fonte di nutrimento a queste cicaline, a questi vettori, e quindi non porsi la domanda lo faccio o meno, no, non lo facciamo in quel caso l'inerbimento, perché anche queste scelte vanno poi calate a seconda della situazione aziendale, del contesto in cui operiamo, anche perché all'inizio il vettore, come vediamo nell'immagine, era identificato solo in Phynellus spumarius, uno, però questa famiglia è grande di questi fitomizi, insomma di insetti che praticamente succhiano a livello dello xilema e quindi in questo modo trasmettono poi il batterio, sono tantissimi, infatti le specie adesso sono aumentate, ma andando avanti aumenteranno ancora di più, e allora di non sottovalutare la lotta al vettore, così come di non sottovalutare anche, laddove è possibile, eliminare quelli che sono i polloni al di sotto del tronco dell'olivo, perché costituiscono una fonte di nutrimento per questi vettori. Punto fondamentale, come diceva il dottor Iannotta, cioè non c'è una lotta curativa a questo patogeno, quindi tutto ciò che possiamo fare è di preventivo e nel caso specifico lotta al vettore. La ricerca sta puntando nell'individuare quelle che possono essere, nell'ambito del patrimonio olivicolo che abbiamo, quali cultivar resistono meglio a questo attacco, e infatti devo dare adito, insomma, alla ricerca da parte dei colleghi pugliesi che hanno fatto queste prove sperimentali, cioè di inoculare artificialmente questo batterio all'interno di tanti tipi di varietà di olivo o cultivar, e hanno visto che non tutte rispondono allo stesso modo, e qui aggiungo io per fortuna, quindi nei confronti ad esempio dell'Ogliarola salentina, la Cellina di Nardò, che sono cultivar prettamente suscettibili all'attacco di Xylella, per fortuna ne abbiamo riscontrate due, almeno oggi la ricerca che è arrivato qui, che sono l'Eccino e la FS17, conosciuta anche come favolosa, che resistono meglio, non che non lo prendono, diciamo, il batterio, ma il batterio stesso a livello dei tessuti xilematici trova difficoltà nel riprodursi, quindi è come se la pianta a livello di xilema mette in atto dei meccanismi di resistenza e quindi il batterio a stento riesce a riprodursi nei quantitativi elevati che invece fa in una cultivar come la Cellina di Nardò. Quindi è fondamentale continuare in questo ambito, cioè continuare a ricercare, visto che poi l'Italia ci offre un numero elevato di varietà, quindi continuare a testare quali di queste rispondono meglio a un attacco di un patogeno così temibile. Certo, interessa, come dicevamo, tutto lo stivale, sì. Perché anche qui in Calabria non c'è, tranquillizziamo, perché qua almeno questo non ce l'abbiamo. Però bisogna stare insomma in guardia, bisogna stare attenti. Io credo che non c'è, non solo non c'è, perché ci sono state delle indagini fatte dall'assistenza tecnica dell'ARSA che hanno fatto prelievi, seppure a random sul territorio regionale, non è mai apparsa, diciamo, questa malattia. Poi, per il discorso che facevamo prima della semplicità biologica di questi microrganismi, loro hanno un range di azione estremamente ridotto, quindi diciamo il range di temperatura minimo e massimo devono stare entro certi limiti. Infatti questi cambiamenti climatici di cui parlavamo prima, riferiti per esempio alla zona del Gargano, alla zona del Salento in Puglia, è quella che in effetti si riproduce, io l'ho letto in un articolo di un ricercatore americano, nel Golfo di Los Angeles in California. Quindi praticamente sono range estremamente stretti, poco poco che si va su o si va in giù e blocca tutto. Per esempio quei freddi dai quali siamo partiti stamattina ben vengano anche per questo motivo, perché evitano che si possano creare queste condizioni in cui praticamente poi c'è lo sviluppo di queste batteriose, diciamo. Quindi io spero e sono convinto anche che praticamente almeno per i prossimi anni in Calabria non avremo questo problema. Tuttavia bisogna tenerlo d'occhio, perché poi fra l'altro no, essendo una malattia da quarantena eccetera, circoscritta lì, non si può portare fuori eccetera. Noi per esempio che abbiamo anche dei grandi mezzi dal punto di vista della ricerca, perché per esempio abbiamo il campo di germoplasma di Mirto dove ci sono 400-500 genotipi diversi, dove si potrebbero provare questi inoculi di cui parlava poc'anzi la dottoressa Vizzani, ma purtroppo non è possibile, perché non è possibile esportare il parassita, certo. Bisogna farlo in loco la ricerca, ma in loco non possiamo spostare il campo di germoplasma di Mirto e portarlo a Gallipoli, questo non è possibile, e quindi
ci sono anche queste difficoltà connesse, diciamo, con una ricerca che invece ha bisogno di essere sviluppata, e certo la ricerca genetica in questo campo ci può dare una grossa mano. Quindi noi siamo davvero quasi in chiusura, riepilogando, insomma, l'agricoltore non può essere lasciato solo, l'agricoltore deve fidarsi della ricerca, chiaramente, perché dalla ricerca possono arrivare importanti risposte a tutela del prodotto e dell'economia, perché partiamo così. È importante l'istituzione, Presidente, perché parlando della Xylella fastidiosa abbiamo assistito adesso alle proteste che ci sono state in Puglia, le richieste di aiuto, l'SOS lanciato al governo, adesso servono tantissimi soldi, no, per venire incontro alle esigenze appunto degli olivicoltori che per la Xylella, insomma, hanno subito dei danni veramente incredibili. Le istituzioni possono magari interagire prima, no, con l'agricoltore, con questa rete che abbiamo detto prima, la ricerca, per evitare di arrivare poi a fronteggiare l'emergenza. Potrebbe essere questo? Potrebbe essere questa la strada? Dovrebbe essere questa, quello che dicevo prima. Cioè, quando si rileva un problema lo si deve affrontare subito, non si deve discutere. Ecco, la natura non aspetta tempi. E allora, affrontandolo subito, si risolve subito e con spese minori. C'è un risparmio, notevolissimo, visto che ormai l'economia muove tutto, per intervenire, oltre ad avere un minor danno nelle produzioni. Quindi ecco, è tutta una conseguenza che si ha, e perché le istituzioni sollecitiamo degli interventi, eccetera. Noi ecco, abbiamo oggi discusso di questo problema della Xylella, che gli agricoltori sono velocemente, che siamo in chiusura. Un'altra cosa che voglio sottolineare è che si sta trascurando il Made in Italy, di cui se ne parla tanto. Noi oggi stiamo vivendo di rendita sul Made in Italy, perché ve lo voglio un po' accennare, perché ultimamente io sono stato all'estero e ho dovuto anche rilevare alcune cose, sia sulla stampa estera che sulla stampa italiana al mio ritorno. Cioè il Made in Italy, tanto apprezzato all'estero, per fortuna, che viene un po' usato arbitrariamente da società e individui inappropriatamente, cioè con i soldi falsi, e con lì le istituzioni un po' più attente. E inoltre dobbiamo stare attenti che specialmente in Canada c'è stato ultimamente, proprio nell'ultimo bollettino dei parametri di consumo, un calo notevolissimo, pur essendo il primo paese ancora l'Italia come esportatrice di olio di oliva, tenendo presente che noi fino a 2 anni fa eravamo al 70% di esportazione, oggi siamo scesi al 53%. La Spagna ha quadruplicato le sue esportazioni, è arrivata al 418% di esportazione di olio. E la Tunisia, l'altro paese più importante, la Tunisia, che è arrivata al 12% di esportazione. Parliamo di oli che non hanno niente a che vedere con le qualità di oli italiani. Prossima puntata la dedicheremo proprio alla tutela reale e concreta del Made in Italy. Noi ci dobbiamo davvero fermare. Grazie al Presidente Magliocchi, grazie alla Dottoressa Vizzarri e grazie come sempre a Nino Iannotta. Noi ci vediamo alla prossima, arrivederci. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app.